Amore, amore, assiane e ardente Non sono barba più, ieri d'ogni virtù, sono, messie, virtù Lo sai che ho uno spasimante? Non te lo avevo detto? Mi seguo in apertura da parecchi giorni, sai? Mi fa una corpe spietata Sono pazzo, ma pazzo per amore Ma non sapete che mio marito può essere qui da un momento all'altro? Non lo sapete che è gelosissimo, che è desesperato, che è armato? Ci conta fino a tre e poi la morte Uno, due Se voi volete chiamare la polizia, è nei vostri dritti Io tenterò un tuffo dalla finestra perché sta piando il rene Se no col cacione che io mi buttavo giù La professione di topo io la faccio con decoro e dignità Guardate quello come si è combinato Venga, venga a trovarmi un giorno nel mio triclinio di periferia Che vuole? Un'autografia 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 Mezzo autografo No, signora La circolana del minestero vallagliare La misura del costumo d'abbagno deve essere di 30 centimetri No, no, 25 30 centimetri per ora Hai il vero coraggio, ci vuole, per stare maliquiti nel teatro Quando ti passano sotto gli occhi Sotto i nasi Con le belle batterine profumate Sotto i nasi Sotto i nasi Sotto i nasi